Buongiorno e come sempre ben ritrovati con Ore 13, siamo in diretta, buon venerdì a tutti quanti, anche se è un venerdì un po' grigetto, perché il meteo con questa nebbia un po' nasconde le città. E oggi vogliamo parlare di una cosa importante, perché è una cosa che ci riguarda da vicino, cioè parliamo della politica, che cosa sta succedendo, vediamo che cosa è successo con le recenti elezioni regionali, questi partiti tradizionali che un po' ci hanno rimesso le pene manche, il Movimento 5 Stelle non se l'è passata bene e vogliamo insomma capire anche qual è la valenza e il peso del voto in previsione delle europee. 049 4906 054, questo è il numero telefonico, se volete chiamarci, dire la vostra opinione, come sempre siamo a disposizione. Allora vi presento i nostri ospiti. Abbiamo il piacere di avere in studio con noi Paolo Tosato, senatore della Lega. Buongiorno, buongiorno a tutti. Felice, gongola? Sono felice, normale che sia felice, ma oltre ai risultati elettorali ci sono tanti problemi da affrontare. Vabbè, insomma, adesso c'è la mini tab. Abbiamo il piacere di avere in studio con noi Alessandro Bisato, segretario del Partito Democratico della Regione del Veneto, benvenuto. Buongiorno a tutti. Un po' un'iniezione di forza in Sardegna, un po'. Qualcosina. Un po' di risveglio. E abbiamo il piacere di avere in studio con noi Giulio Muratore, architetto, ma che di politica ne ha masticata davvero tanta. Grazie all'età, soprattutto buongiorno a tutti comunque. E allora, qual è la situazione? La situazione è una situazione di un 6-0, ha detto Salvini Tosato. Allora Molise, Friuli, Trento, Bolzano, l'Abruzzo, la Sardegna che ha dato un segnale forte e quindi c'è questa sensazione appunto che l'Italia stia andando verso questa svolta un po' più diciamo autoritaria e anche in Sardegna abbiamo visto anche che i voti del ad esempio Movimento 5 Stelle se li sono un po' accaparrati non solo ovviamente la Lega ma anche il Movimento Sardo, quindi insomma c'è stato un forte segnale. Allora lei come lo interpreta questo voto? Come un voto fondamentale o un voto che deve essere eletto solo in quella regione, in quel contesto lì? Diciamo che le 6 elezioni amministrative che ci sono state dalle politiche ad oggi danno un segnale abbastanza chiaro e significativo con un consenso crescente per la Lega e nel complesso per il centrodestra. Per quanto riguarda il 5 Stelle io non sono dell'idea che bisogna assimilare il voto delle amministrative, delle regionali a quello politico, perché già in passato è accaduto che il Movimento 5 Stelle abbia un consenso ridotto alle comunali e alle regionali e poi faccia un ottimo risultato alle politiche. Al di là di questo è evidente che una certa difficoltà dal passare da un movimento di protesta che critica le azioni degli altri governi a un movimento di governo qualcosa ci perde, ci ha perduto nell'attività governativa. Parla di 10 punti percentuali nei vari sondaggi se uno fa una media, sì. Che è un po' quello che succede spesso a chi governa, dopo un po' succede che ha questa emorragia. Indubbiamente, soprattutto chi governa, mettendo più in evidenza i lati negativi, i difetti, giustamente anche delle altre forze politiche, piuttosto che avere un programma chiaro e netto, poi ti scontri contro la realtà. Vedi la TAP, una promessa giù in Puglia che fatta dai 5 Stelle doveva essere fermata, non si è fermata. La TAV è ancora un tema aperto sul quale hanno fatto promesse di bloccarla, sulla quale noi non siamo d'accordo, e tanti altri temi che poi alla prova dell'azione di governo non sempre si riescono a realizzare così come si promettono. A differenza di Salvini, a mio avviso, che in una comunicazione di un certo tipo che ha fatto negli anni passati ha dimostrato che nell'azione di governo con la sua forza, determinazione e coraggio, per quelle che erano le sue competenze, è riuscito effettivamente in un successo che neanche noi onestamente pensavamo. Ha raccolto quel cucchiaio in un partito che... Quello è un lato, ma nell'azione di governo è riuscita sull'immigrazione, sul tema dell'immigrazione, a dare un segnale concreto di discontinuità, di cambiamento che sembrava veramente realizzabile. Quindi per questo io credo il consenso della Lega è legato molto al consenso che si registra su Salvini. Le difficoltà del Movimento 5 Stelle sono legate alla difficoltà di tradurre in fatti concreti quelle che sono le loro finora promesse. Il reddito di cittadinanza è una cosa che è andata in porto, perché voglio dire, legittima difesa è ferma, altre situazioni si sono un po' bloccate. Comunque, senta, la mia è una provocazione, ma è una tecnica quella di Salvini, cioè se allea con Di Maio al governo lo svuota da dentro, ma alle regionali va con se allea col Berlusca. È stato un azzardo, questa alleanza con il Movimento 5 Stelle è un azzardo, due forze politiche molto diverse, non è detto che sarebbero riuscite insieme a trovare
compromessi positivi su molti argomenti, su alcuni ci stanno riuscendo, su altri abbiamo delle evidenti difficoltà, però nella sostanza questo governo riesce ad avere ancora il consenso, io credo, della maggioranza degli italiani. Insomma, è giusto così. Allora, Bisato, un filo di, un po' di respiro in Sardegna l'avete avuto, no? Pensavate, non è andata malissimo, no? Tutto sommato no, e fa un po' il paio con quanto è successo in Abruzzo. Ma al di là di quello, io penso che la cosa strana della situazione politica attuale è che c'è un governo giallo-verde e poi però, come dicevate prima, in realtà il dominus è la Lega. È la Lega ed è Salvini, anzi è Salvini che è una cosa diversa dalla Lega, in special modo dei nostri territori. Infatti anche di queste ore c'è qualcuno che comincia a dire ma non è che bisogna rifare la Lega Nord, quella vera, quella, come dire, che teneva le autonomie ci teniamo ancora. No, però insomma leggo i fenomeni e non mi permetto però di giudicarli perché so di avere tanti problemi da gestire in casa mia e quindi ci mancherebbe. Quello che è successo in Abruzzo e in Sardegna dal nostro angolo visuale sta a significare che se si riesce a tenere assieme tutti, allargando, come dire, con una visuale verso sinistra e anche verso il centro, ci sono ovvi spazi di gestione di un elettorato che per grossa parte si era sparigliato verso i 5 Stelle e che è di tutta evidenza l'elettorato ha chiara l'evidenza che un conto è spararle grosse, un conto fare gli amministratori, quelli che poi prendono le decisioni. Da questo punto di vista il Veneto è sintomatico ed è sintomatico anche sulle opere che si ricordavano prima, perché guardate che una piccola TAV ce l'abbiamo anche noi qui e c'è un consigliere regionale che si è intestato un pezzettino di terra in modo che non si possa fare l'allargamento, il quadruplicamento della tratta ferroviaria da Brescia a Vicenza. Quello significa guardare indietro e non pensare che lo sviluppo guarda avanti. Cioè bisogna farla la ricchezza, produrre ricchezza per poi redistribuirla. Il reddito di cittadinanza nel breve darà qualcosa a qualcuno e per chi era sotto la soglia di povertà è un bene, l'avevamo già fatto anche noi. Con il reddito di inclusione. Con il reddito di inclusione, ma noi arriviamo sempre tardissimo, praticamente messo in atto un mese dopo del cambio delle elezioni, quindi anche lì sintomatico di quando tu vai a sfrufugliare sul dato tecnico per cambiargli una virgola e invece bisogna essere determinati e arrivare alla fine dell'obiettivo. Siete stati, come si dice in termini tecnici, un po' fuori sync, cioè l'audio, voi parlavate ma l'audio arrivava un po' abbastanza fuori sync, ma poi mettere assieme la povertà con la ricerca del lavoro, quando se al terzo lavoro tu devi farti 500 km, cioè viviamo nella realtà in cui stiamo o guardiamo qualcosa di diverso? Il lavoro certe volte non si trova perché non c'è, non perché non riesci a trovarlo. Quindi questo a dire le contraddizioni dentro il governo giallo-verde stanno emergendo con fortissima enfasi, starà a noi dimostrare che siamo prima di tutto uniti, dopo anche le primarie di domenica, me lo auguro fortemente, altrimenti veramente si pongono problemi seri. Giacchetti, Zingaretti e Martina. Bisogna avere la forza di smussare angoli e di tenere insieme tutta una comunità, ma anche tenere insieme le forze vitali che ci sono varie punte dentro il mio partito e non ci deve essere la voglia di far soccombere qualcuno a vantaggio di qualcun altro, ma di dimostrare che tutti si è uniti nel bene del Paese. Il bene del Paese, che vuol dire le infrastrutture, che vuol dire guardare avanti, fare una programmazione magari di 20 anni. Allora, architetto Muratori, abbiamo visto, no, che il PD insomma esiste, no? Ha fatto un leggero battito, poi abbiamo visto questo tonfo quasi di 30 punti in meno in Sardegna, se andiamo a confrontare i dati, Berlusconi un po' annientato e la Lega che, vabbè, ha fatto bene, si aspettavano un pochino meglio. Questa è una struttura importante. Alle politiche del 4 marzo noi eravamo alleati, abbiamo fatto una lista unica col partito Sardo d'Azione, prendendo poco più del 10%. Alle regionali i due partiti insieme hanno preso oltre il 20%. Questa alleanza durerà anche alle prossime europee, quindi dal nostro punto di vista è un risultato più che positivo. Tra l'altro oggi è il 4 marzo.
No, è il primo, lunedì è il 4 marzo, quindi esatto, andate a... è il primo dell'anno, ecco, esattamente, che si è disegnata questa nuova linea gotica. Allora, architetto, dice Bisato, c'è molta confusione e sono due forze politiche che insieme non so quanto possono restare, hanno interessi diversi. Sì, al di là delle forze che si stanno muovendo in campo in questo momento, volevo fare una riflessione un po' più che guarda anche un po' il passato. E cioè quello che è veramente cambiato è che l'elettorato attuale si muove su dinamiche quotidiane quasi, cioè ha uno stimolo, una necessità che mi arriva, io ho bisogno di qualcuno che sia in grado di coglierla all'immediatezza. Non c'era più quella compagine che si stratificava in come dire, ideologie, l'ideologia non esiste più, è da 30 anni ormai che il buon governo dovrebbe essere l'unica linea di scelta. E sta di fatto che questa capacità di governare non ha portato a dei risultati concreti per far sì che l'Italia cominci a programmarsi il proprio futuro. Di volta in volta chi arriva al governo, nella maniera più insolita, perché delle forze sono arrivate proprio sull'onda del malcontento, che non ha mai generato il malcontento poi dei risultati concreti a lunga durata, è costretto ad affrontare tematiche e a vivere nell'emergenza. Ecco, io da osservatore, da cittadino dico basta, non tollero più che si governi nell'emergenza. Vogliamo citare quante emergenze ha vissuto l'Italia e quante continuiamo a viverne. Mi viene in mente una, la più sciocca di tutto, dal terremoto dell'Irpinia dell'80, nasce la protezione civile. Prima non c'era, ma negli altri paesi funzionava, c'era sì, ma noi tiravamo avanti in altro modo. Quindi quello che io vorrei è che ci sia un partito che incomincia a parlarmi di crescita sostenibile, non con gli slogan, ma con numeri, ma con proiezioni. Noi non possiamo prescindere dal comparto produttivo, industriale, ma quale industria vogliamo? Se io ho un disegno chiaro posso anche chiudere un'acciaieria, ma devo poi capire dove devo andarmi ad approvvigionare di questo materiale e quegli occupati in che settori riesco a collocarli. Quanto? Perché poi in tutta questa programmazione, architetto, viene poi sempre meno la parte anche ambientalista, ecologista, perché tutti si stanno scordando che poi ci hanno dato 12-20 anni di tempo per far marcia indietro. Allora, una programmazione buona, visto che l'ultima programmazione è stata fatta alla fine degli anni 60 in Italia. Forse la programmazione in Italia, possiamo essere schietti, non l'abbiamo mai fatta. Le uniche programmazioni dobbiamo andare in un periodo anteguerra, magari programmazioni sbagliate, perché quando abbiamo deciso di avere risultati economici attraverso l'autarchia è lì che è caduto tutto il sistema, non per altre ragioni, è lì che l'Italia è andata in guerra perché era sull'orlo della bancarotta, ha dovuto entrare in guerra. Parliamo del ventennio. Insomma. Ma la programmazione industriale in Italia, la programmazione urbanistica in Italia, la programmazione in generale, viene sempre fatta a spizzichi e bocconi all'improvvisata. Guardo il senatore, visto che vive questa realtà all'interno del Parlamento, se ha questa percezione, perché noi che abbiamo vissuto di politica in un periodo in cui si tentava di fare programmazione, io l'ho vissuto negli anni '80, dagli anni '80 un tentativo c'è stato, poi è saltato tutto. Allora, dopo il senatore ci risponde se lui vede questa programmazione e poi anche questa risposta continua all'elettore, perché con la scusa dei social il politico si orienta di secondo in secondo, perché poi no, bisogna anche avere un certo appeal su quelli che possono essere futuri voti. 049 49 06 054, diteci la vostra opinione, se avete voglia ci chiamate e ci dite che cosa ne pensate di questi partiti tradizionali e come le vedete le elezioni future. A dopo. Eccoci qui, siamo rientrati con la diretta e noi stavamo facendo un altro simposio, giusto, con l'architetto che ci raccontava delle cose durante la pubblicità. 049 49 06 054, so che c'è una telefonata, pronto, buongiorno, buon venerdì. Buongiorno Daniela. Buongiorno, eccoci qui.
Allora, volevo fare una constatazione riguardo alla politica, che è un po' di anni che andiamo avanti così, che tutti fanno i conti alla fine quando è ora di spendere soldi. Ma qua riforme che possono semplificare o rendere, come dire, più snella la politica o incentivarla, non ne sono state fatte. Danno incentivi per assumere, incentivi per rottamare, ma qualcosa di strutturale hanno levato solo l'articolo 18, i comunisti che levano l'articolo 18, poi si lamentano che non c'è più lavoro indeterminato, che adesso lavoro sono calati il periodo di contratto, si lamentano, ma da dove verrà fuori? Se c'era Renzi che ha levato l'articolo 18, inquadreranno in altra maniera, insomma, quello è il discorso, bisogna cambiare un attimo mentalità perché siamo al Muppet Show. No, allora, io la ringrazio davvero molto. 049 49 06 054. Però ha fatto un'osservazione molto giusta, questo telespettatore dice: è stata fatta, senatore, una continua politica di incentivi, e chi doveva garantire una programmazione o comunque garantire certe cose nell'ambito del lavoro invece ha tolto dei diritti. Io credo che... La politica degli incentivi. No, la politica degli incentivi c'è, esiste, e quella della programmazione esiste poco, io credo negli ultimi decenni, ma forse negli ultimi anni in particolare, perché è difficile realizzarla, siamo sempre in una situazione emergenziale sostanzialmente, e quindi i governi che si succedono affrontano le emergenze, ma non hanno un livello di tempo sufficiente per fare grandi programmazioni. Forse nei decenni passati, dagli anni 50 agli anni 80, la politica procedeva lentamente, sembrava che la politica fosse il cambio di un governo, il cambio di un ministro, e le cose erano sempre uguali. Qua noi ci troviamo improvvisamente con un mondo che è cambiato, globalizzazione, moneta unica europea, trattati a livello europeo che di fatto limitano la sovranità del nostro paese, le mani legate dei governi nazionali nel prendere varie direzioni, un debito pubblico alle stelle, la difficoltà di fare delle leggi di bilancio che contemperino la necessità di dare sviluppo al paese e di non indebitarci troppo. Io vedo il nostro governo, quelli precedenti, in una situazione di continua emergenza e la programmazione difficile da realizzarsi. Poi sul rapporto dei cittadini con la politica io credo che è una fiducia a breve scadenza. L'abbiamo visto Renzi che prende il 40% alle europee di 5 anni fa, superando il 40% in Veneto, anche in Veneto, una terra che col centro-sinistra... il Veneto è una terra molto particolare, no? Anche quando ci fu referendum sull'aborto o sul divorzio siamo stati un po' particolari, dà un segnale, siamo un po' particolari. Io credo che i cittadini cerchino delle figure o dei movimenti che diano speranze, però la fiducia dura poco. Insomma, staccano la spina, se tu vedi che oltre a parlare bene, a dire le cose come vanno dette, poi non riesci a realizzare quello che prometti, il tempo scade. Allora, gli italiani sono diventati punitivi sia sui social sia a breve termine. Chi incarna maggiormente la fiducia dei cittadini italiani è innegabile, ancor più che la Lega, sono convinto anch'io, è Matteo Salvini. Pronto, buongiorno. Pronto, buongiorno a lei conduttrice e ai suoi ospiti. Io volevo fare qualche domandina provocatoria, specialmente per i nostri politici che ha lì come ospiti. Volevo chiedere, ad esempio, visto che anche l'ha citato anche lei conduttrice, che non abbiamo tanto tempo, se i nostri politici veneti si ricordano qualche volta che ampia porzione di territorio veneto è sotto il livello del mare o a livello del mare. Si ricordano ogni tanto di questo, visto che poi non abbiamo secoli per recuperare. Poi volevo chiedere come mai i chiodotti non vogliono il grande CPL
il contenitore di GPL che l'hanno bucato lo stesso in mezzo al centro o quasi di Chioggia. Poi volevo chiedere a tutti e due i politici, come mai non vi siete accorti che sotto il livello delle nostre strade secondarie stavano buttando massinati i residui di porcherie di ogni tipo, provenienti, mi si dice, anche dalla Campania e non solo, dalla Lombardia eccetera. E in ultima analisi volevo chiedere come mai noi non portiamo a casa nulla con Luca Zaia, mentre Federica ha portato a casa l'altro giorno la firma con Tria di l'autonomia del 9.1 per 3 anni, autonomia fiscale. Grazie. Ah, signora, ci ha messo su un carico da 90, cioè, allora risposta. Allora, cominciamo a dipanare la questione. Allora, cari politici veneti, perché politici veneti, c'è questa questione ambientale, la signora dice io ci tengo molto, nessuno se la fila, ed è la verità, perché siamo tutti concentrati sull'economia, sul produrre, oddio, i posti di lavoro, sì, però nel momento in cui mi si alzeranno i livelli del mare e il MOSE diventerà totalmente inutile, questo lo sappiamo, avrà un utilizzo forse di 30 anni, che cosa succede? Si preoccupa anche dell'ambiente, cioè di quello che abbiamo seppellito sotto il nostro territorio, poi dopo ci obbediamo con i FAS, altre cose. Posso dire una cosa? Vada. Il progresso, un grande scrittore l'ha definito, quello veneto, il progresso scorsoio, cioè nel senso che ti tira il collo e alla fine non ti fa più respirare. Il progresso non è in antitesi a avere una sana gestione con l'ambiente. L'importante è che non sia un no preconcetto a tutto, altrimenti ci fermiamo, diciamo che bisogna fare una decrescita che sarà infelice, perché per antonomasia di felice quando tu hai 100 e ti chiedono di vivere con 80 c'è poco di felice. Quindi anche qua, anche su questo, bisogna programmare, bisogna avere in mente che, ad esempio nel Veneto, uno dei più grandi temi su cui lavorare è che abbiamo 2 province e mezzo che sono colpite dall'inquinamento del FAS, cioè sto materiale che si produceva alla Miteni a Trissino a Vicenza e che poi percolando è praticamente arrivata fin giusto a Padova, qui. Ma quel tema lì non deve essere tenuto, come dire, in disparte sotto il tappeto anche dalla politica regionale, va detto, perché non è che la risolviamo mettendo due sistemi di protezione sulle acque, lo cambiamo una volta all'anno. Bisogna risolvere il problema alla radice. Bisogna intervenire di cattiveria, nel senso buono. Non ce li abbiamo i soldi, dobbiamo dare anche altre risposte, no, perché poi siccome la allora quello attiene alle priorità che vogliamo dare alla politica, alle priorità, e sulle priorità, siccome l'ultima domanda era inerente all'autonomia, se io da 3 anni dico all'universo mondo, interpreto come fossi il governatore del Veneto, che tutta la genesi di tutte le battaglie è ottenere l'autonomia al Veneto e all'inizio la vendo come fosse fare un altro Stato nello Stato, poi invece dico che facciamo un referendum ma è nell'alveo della Costituzione, su quello ci stiamo anche noi. Se è applicare un articolo della Costituzione, che vuol dire dare un pochettino più di autonomia, magari sui temi dell'ambiente, siamo d'accordo. Se invece io surrettiziamente ci metto che voglio i 9 decimi del residuo fiscale, cioè voglio trattenermi tutto, guardate che questo sono 23 materie, quindi vabbè, è chiaro. Ho venduto all'opinione pubblica quello, sapendo che adesso, in un contratto di governo con un'altra forza politica, qual è il Movimento 5 Stelle, è impossile che io porti a casa quel risultato. Io devo prendere la telefonata, poi proprio di oggi la notizia che il Consiglio di Stato ha detto che questo silos di gas se lo devono prendere, cioè purtroppo faranno ricorso. Pronto? Buongiorno. Pronto? Prego. Buongiorno dottoressa, buongiorno ai suoi gentili ospiti. Sono Nadia e parlo da Padova. Prego. Io vorrei una risposta esaustiva dal senatore Tosato nella interpellanza che ha fatto legislatura 18° atto del sindacato ispettivo 400779. Io sono moglie di militare che è morto Corrado del Montevenda. Il signor senatore ha fatto una richiesta al governo
per sapere se sono riconosciute queste pratiche di malattie non solo ai polmoni ma anche al cervello, come è morto mio marito Corrado, e se è stato esaustivo quello che lei ha chiesto, o questo governo non crede proprio di riconoscere questi militari che sono morti per la patria. Vorrei una risposta esaustiva per me e per tutte le persone che stanno veramente avendo difficoltà di essere riconosciute per la morte dei nostri mariti, dei padri, dei nostri figli. Vorrei una risposta esaustiva perché sono 4 mesi. 4 mesi, vorrei una risposta. Allora, le faccio dare una risposta. Grazie signora. 049 49 06 054. Una risposta, riesce a darmela in un breve tempo perché poi devo andare in pubblicità? La signora chiama ripetutamente su questo tema, giustamente è un tema delicato. Gli è morto il marito senatore. Anche con l'associazione che cerca di tutelare queste famiglie. L'interrogazione è stata presentata, come vi ricordava la signora, circa 4 mesi fa, la risposta non è ancora arrivata. Ovviamente l'ho sollecitata anche perché purtroppo capitano legislature intere in cui si presenta un'interrogazione, la legislatura si chiude dopo 5 anni e la risposta non è ancora arrivata. Solleciterò naturalmente la risposta perché è giusto che lei, come altre famiglie, per quanto non numerose, ma non è il tema legato al numero, ma come è successo anche in Sardegna, quando c'era la base meritano una risposta. Purtroppo abbiamo avuto regioni in cui in situazioni militari è stata riconosciuta, come ha detto la signora, per alcune patologie che hanno portato purtroppo al decesso dei loro parenti, non per altro tipo di patologie che non si è ritenuto avessero un legame strettamente diretto con vabbè, dopo sono tutti quei casi come l'asbesto, la moglie che lavava le divise, dopo ci si perde su queste cose quando ci sono dei diritti fondamentali. Allora 049 49 06 054, torniamo dopo la pubblicità. Dopo. Ecco, siamo tornati in diretta, stavamo commentando un po' anche la telefonata della signora di prima, perché chiaramente ha perso il marito, vuole delle risposte, giusto senatore, allora si spera che... naturalmente. Perché poi ognuno ha i propri affetti, le proprie... per ottenerle. Poi quando ti muore un compagno, insomma, che ha un percorso, insomma, ci hai fatto metà della tua vita se non di più, quindi diventa poi una cosa importante. Allora, 049 49 06 054, allora, architetto Muratori, la situazione non è facile, perché poi spesso si dice che gli elettori siano condizionati, che siano dei boccaloni, diciamola così, che non abbiano una coscienza propria, ma che vivano insomma grazie agli slogan che vengono fatti di pancia e che quindi siano un po' senza una propria opinione, seguono la corrente come i salmoni. Diciamo che le opinioni delle persone si formano in vario modo. Quello che attualmente accade è che molto spesso la formazione dell'opinione avviene attraverso strumenti di informazione che sono assolutamente inaffidabili. Bene o male, nella carta stampata e nelle comunicazioni televisive, chi si espone deve fare delle affermazioni che siano veritiere, perché altrimenti è passibile di denuncia, di futura condanna. Chi lavora sui social può dire tutto e il contrario di tutto, non c'è nessuno strumento e diventa verosimile il suo racconto al punto di farlo ritenere vero da parte di taluni. E l'opinione pubblica ormai si forma su questo più che su altre... fake news. Le fake news, ma sono proprio le bufale, le bufale. Ma le bufale però, architetto, sono sempre girate, o siamo diventati più boccaloni noi, perché insomma le leggende metropolitane, i coccodrilli nelle fogne di se tu sei un giornalista hai l'obbligo della verifica del contraddittorio quando tu fai un'affermazione. Sui social no, tu puoi dire le cose più assurde e ci sono persone che le ritengono vere. Se mi permette... Glielo permetto, anche se non mi piace questo verbo. Io torno dopo la telefonata, perché c'è una telefonata. L'omino che ho nel mio orecchio mi ha detto che c'è una telefonata. Pronto, buongiorno. Dario della provincia di Trento, buongiorno. Buongiorno Dario, ci dica tutto. Ma se l'opinione pubblica si forma, se le fake news e la propaganda hanno un effetto così grande sulla formazione dell'opinione pubblica, ma allora
con il livello di scolarizzazione che c'è in Italia che c'è stato in Italia negli ultimi decenni, cioè, come mai la gente si beve tutte questa sfilza di bufale? Cioè, vi chiedete perché i partiti tradizionali perdono elettori? Ma bisognerebbe cominciare a chiedersi ma perché ce ne sono ancora elettori? Cioè, la gente dovrebbe cominciare a capire il vero volto cominciare a vedere il vero volto della politica, che non è più la politica non decide più niente, per cui andare a votare non serve assolutamente a niente. Poco fa un ospite parlava di tempi che cambiavano, sono cambiati i tempi, ma i tempi rispetto a 30 anni fa sono cambiati in meglio o in peggio? E dov'era la politica quando sono cambiati questi tempi? Ha avuto un influsso su questi cambiamenti o li ha lasciati andare alla grande? Vi ricordate qual era la politica degli anni 90, la parolina magica? La deregulation. La politica non deve intervenire nell'economia perché il mercato funziona da solo, il mercato produrrà il bene comune per tutti se la politica si toglie dall'economia, e questo la politica ha fatto. Cioè lei dice dove erano questi lettori, che livello culturale hanno questi lettori, e poi sono tutti scoraggiati, c'è questo scoramento generale nell'andare a votare. Cioè è vero, stiamo qui ad analizzare, a votare, sono andati, non so, la Lega ha fatto bene o male, però sempre su un numero più risicato di elettori, perché il partito dell'astensionismo è il partito principe in Italia. Signor Dario da Trento, io la ringrazio. Allora, permetto, consento, devo dire una cosa, allora, dica architetto, dica. Sì, volevo tornare brevemente sul tema dell'ambiente. Deve essere ben chiaro che il mondo è un elemento finito, non è infinito, le risorse non sono infinite. Il mondo tra l'altro risente molto di tutte le condizioni astrali che condizionano le nostre le vite, ma parliamo per esempio di clima, no? Il clima è influenzato dai cicli solari. Adesso siamo al minimo di Maunder, quindi poche macchie solari. Sì, e quindi l'innalzamento della temperatura certo. è determinata anche da questa. Ma noi potremmo comunque intervenire. Per esempio c'è un numero in questo momento che mi è risuonato nella testa quando l'ho appreso, c'è una soglia di sopravvivenza dell'umanità, sotto la quale non riusciamo a produrre cibo per tutti, ed è abbastanza, diciamo, vicina a quella che oggi è. Oggi cada uno, terreno produttivo agricolo, abbiamo 2300 metri quadrati a persona. Non è tantissimo, ma siamo ancora in una soglia di tollerabilità, per cui la popolazione mondiale potrebbe crescere ancora. E allora qui adesso faccio un ragionamento sul Veneto. Certo, hanno fatto questa legge sul regime dei suoli, che era necessaria, opportuna, però mi manca il presupposto. Perché io faccio la legge sul regime dei suoli? Perché è bello non costruire o per altre motivazioni? La motivazione principe è perché devo preservare il terreno agricolo alla conduzione. Ma soprattutto anche la qualità del terreno agricolo, sì, perché sotto se c'è una discarica, i FAS e tutto il resto. Quello che manca nella nostra programmazione regionale è l'analisi pedologica. E lì mi casca il palco. Cioè, noi abbiamo un'analisi pedologica a livello nazionale. Traduca perché l'analisi dei terreni per capire la capacità produttiva del terreno. È il presupposto, perché se ho un terreno salino, li posso costruire finché voglio, perché lì non mi crescerà mai nulla. Io devo preservare i terreni che hanno buona qualità agricole, diciamo. Ma mi manca, l'unico strumento che abbiamo è in scala, e qui per addetti ai lavori, 1 a 400.000. Significa che la Regione Veneto in questa scala è un bollo di questa dimensione qua. Non posso io gestire un territorio senza capire prioritariamente che tipo di terreno ho e come posso gestire questo terreno. Questo manca. E vuol dire non avere una visione complessa e programmata di quelle che sono anche le risorse. Allora io devo prendere la telefonata. Allora questa è una cosa interessante, perché quando un politico poi si presenterà anche in Europa e dovrà fare la sua programmazione, dovrà seguire un po', bisogna tenere conto un po' il tutto. Pronto, buongiorno. Sì, buongiorno, sono Franco da Padova. Buongiorno Franco. Io in base alla vostra, saluto lei e i suoi ospiti. Grazie.
perché i partiti perdono elettori. Vede, quando un personaggio tipo Bersani si presenta in televisione o nei giornali e dichiara che lui è la prima cosa che fa se va al governo è quella di fare lo ius soli, anche se il popolo è contrario all'80%, ha detto che non gliene frega niente, cioè mi dica lei se queste sono frasi che possono invogliare la gente a votare. Quando una persona dice chiaramente come un dittatore, perché uno che parla così è una forma dittatoriale, cioè il popolo 80% al contrario, beh, me ne frega e io lo faccio lo stesso. Mi sembra una cosa che stiamo vivendo in un paese normale. Ci sono delle persone normali, l'ha dichiarato, è scritto nei giornali e una trasmissione televisiva l'ha fatto, Quindi ci rendiamo conto? No, l'ha colpita questa cosa, la prima cosa che fa ius soli. Dice si spara addosso se l'80% degli italiani non vogliono lo ius soli, è chiaro. Allora, signor Franco, io la ringrazio molto, Visato, capisco che questa cosa... No, beh, come dire, io non è che devo rispondere per segue Bersani sui social, sulle sue dichiarazioni. Ha un peso elettorale del 3 rotti per cento, avrà pur il diritto di dire anche lui quello che pensa. Siamo in democrazia. Ecco, collegato però indirettamente a quello che sta emergendo un po' dalla discussione e collegandomi all'architetto Muratori, ma se poi le evidenze scientifiche, chi governa e dovrebbe avere la responsabilità di guidare il popolo, quindi di dare anche delle linee di indirizzo, dicendo anche le cose negative che ci sono e che vanno gestite. Se mancano risorse non si può vendere l'universo mondo come è stata nelle ultime elezioni, perché le conseguenze le pagheremo l'anno prossimo e serviranno 52 miliardi per far fronte alla grande trovata pubblicitaria elettorale del reddito, del quota 100 e del reddito di cittadinanza. Quello è il punto. L'evidenza scientifica dice che l'ambiente è inquinato, abbiamo 15 anni di possibilità di intervento e il politico più importante in giro per il pianeta, che si chiama Trump, dice che invece stanno dicendo delle gianfrusaglie. Cioè, è là il punto, per cui le fake news, io mi ritrovo perfettamente quando si dice che non è vero o falso, il grosso che passa è verosimile. Verosimile, un pezzettino di verità messo in un frullatore diventano pezzi di verità sparsi di qua e di là, e quindi siamo boccaloni, gli italiani sono boccaloni. Il 70% è dichiarato che è analfabeta funzionale. Legge qualcosa su Facebook e non sa cosa ha letto. Allora, la signora, io volevo soltanto dire al signore che ci ha chiamato da Trento che comunque non siamo così tanto neanche preparati, perché poi ogni anno 500.000 studenti universitari se ne escono e non riusciamo ad arrivare al termine delle lauree, cioè ne arrivano 1 su 5, ecco, questi sono i dati, ecco, abbiamo strada da fare, No, allora siamo un popolo di boccaloni, boccalone d'oro. In democrazia ha sempre ragione l'elettore, sempre, e non è che siccome non vota noi allora è ignorante, se vota quegli altri è perché crede alle invenzioni, alle notizie false che loro esprimono. Non è così. La verità è che la democrazia, che cambia, modifica il consenso, l'abbiamo visto in questi anni, segue quelle che sono le speranze, le aspettative dei cittadini, che si possono spostare tranquillamente da Renzi 5 anni fa oggi a Salvini. Ma e voglio dire, se mi permetti, ma no, allora, l'informazione dei giornali, dei telegiornali, tendenzialmente ha una visione, un indirizzo politico, questo è innegabile. No, dipende cosa guardi, perché se guardi Antena siamo Antena 3, Rai 1, Rai 2, Rai 3, parlo della maggior parte. Poi ci sono organi di informazione che giustamente si rivolgono a tutti, invitano tutti e danno possibilità di parlare a tutti, fra cui soprattutto le emittenti locali. Quelle non sono tendenzialmente orientate politicamente, per fortuna che ci sono. Però lo strumento di internet, diciamo della nuova comunicazione, in realtà chiunque può dire quello che vuole e lì si mette tutti, sono alla pari, diciamo. Poi noi cittadini abbiamo la possibilità comunque di verificare che quello che viene detto da un politico o da un altro
sia vero o non è vero o non sia vero, lo facciamo tranquillamente usando internet, si trovano articoli di giornale che possono, che possono rappresentare, scritto benissimo, ma sono infinitesimali quelle fake news rispetto però con queste fake news Trump è stato eletto, è che quello strumento pare sia stata molto più è molto più democratico. Senatore, voi avete perfettamente ragione. Può non piacere, ma è molto più democratico. Avete perfettamente ragione che l'elettore ha sempre ragione. Io contesto quando si interpreta l'articolo 2 della Costituzione, la sovranità appartiene al popolo, come se qualsiasi cosa chiede il popolo deve essere fatta, perché c'è un altro pezzo di quell'articolo 2 che dice che deve essere esercitata nelle forme e nei limiti previsti dalla Costituzione. Allora nella Costituzione uno che ha ruolo politico, parlo per me che non sono in Parlamento e non sono da nessuna parte, sono il sindaco di un umile comune vicino a Padova. Ma è anche responsabile di tutto il partito non so se sia una nota non so se sia una nota di merito o di demerito. Io dico che noi dobbiamo avere la responsabilità di dire le cose come stanno, poi l'elettore giudicherà. Questo è ma nell'ambito di un recinto, è nelle cose, di un recinto ideale in cui tutti abbiamo delle regole e dei confini. Io ho dei confini che sono la pubblicità, visto che, ecco, 049 49 06 054, io ricordo sempre che comunque non si dice Trump ma si direbbe Trump, perché sarebbe di origini olandesi, tedesche anche il presidente degli Stati Uniti. A dopo. Funziona. Ecco, siamo tornati con la diretta 049 49 06 054, stiamo parlando onestamente del reddito di cittadinanza, piace, non piace, ius soli, piace, non piace, insomma non ci sono più queste ideologie di destra e di sinistra, ci sono delle persone che vanno a votare perché forse si sentono più protetti, perché forse l'elettore ha bisogno di protezione, Tosato. Ma ha bisogno di... Cioè si sente che ogni volta che si gira gli viene portato via qualcosa, allora, la sanità, questo si sente... Le certezze non ci sono più, non le abbiamo più, non abbiamo più le certezze, si cerca la speranza di uscire da una situazione di crisi che sta vivendo il nostro Paese e l'elettore riversa questa speranza in una direzione piuttosto che in un'altra. È il motivo per cui si cambia rapidamente il consenso dei movimenti politici. C'è chi la riesce a incarnare meglio, però ripeto, non basta dire qualcosa che conquista l'elettore, poi si viene messi alla prova e la si deve realizzare. Chi riesce anche a realizzare qualcosa di buono è premiato, chi invece parla bene ma poi alla fine non conclude niente viene sistematicamente, come è giusto e sacrosanto, punito dall'elettore. Io credo che siano queste le dinamiche poi alla fine. Io credo che Salvini, per fare l'esempio che ovviamente mi avvicina di più, ecco, è passato da un comunicatore, perché lui non ha mai avuto una diretta responsabilità di governo, né in un comune né in un altro luogo istituzionale. Piaceva per quello che diceva, per come lo diceva, perché istintivamente chi lo ascoltava aveva la sensazione che esprimesse anche proprie convinzioni. Perché era vicino a quella canottiera di Bossi in un certo senso, ma Bossi era più spante, dice. Bossi era più un sognatore, molto più concreto Salvini. Il vero passaggio di successo di Salvini, che è passato dal risultato elettorale del 4 marzo del 17% a questo potenziale 30%, è che è stata una sorpresa per tutti, ma anche per noi del Movimento della Lega. Noi non pensavamo, onestamente, che nel giro di un'estate fosse in grado di bloccare il flusso di migranti con delle decisioni coraggiose, determinate, però non irresponsabili, nel senso che non è che la situazione è esplosa, facendosi rispettare a livello europeo, mettendo in subbuglio gli equilibri del sistema europeo. Veniva da una rotta tracciata anche da Minniti, perché non si può non riconoscere che Minniti avesse fatto qualcosa. Ma chi è che ha fermato il flusso? Parliamoci chiaro, è stato quando hanno detto i porti sono chiusi, non è uno slogan, è una realtà, e lì è stata, diciamo, secondo me il passaggio in cui i cittadini hanno detto è passato dalle parole ai fatti, è una persona che merita fiducia. Secondo me questa è la scommessa vinta da Salvini. Allora, 049 49 06 054, se volete dire la vostra opinione. Sentivo bisbigliare Muratori, no? Sentivo voi Stavamo dicendo che in realtà convenivamo sul fatto che una rotta tracciata un po' da Minniti, assolutamente, il solco era stato già tracciato, le intese in Libia perché non partissero questi disgraziati
nel senso non per giudicarli ma per dire che è una disgrazia sapere che bisogna... Hanno bloccato le navi, abbiamo fatto la guerra tra virgolette alle ONG, questi trasportatori di esseri umani dalla costa libica all'Italia. Comunque se nel breve questo ha avuto un grande risultato in termini di... alla Merkel, ai poteri europei, voi non lo facevate. Bene, adesso io riconosco che nel breve sta rendendo da un punto di vista elettorale in maniera sovrabbondante. Ma siccome poi uno si tocca in genere la tasca destra dove mette il portafoglio e si rende conto che passato un anno come dire, i fuochi d'artificio non producono il piatto in tavola, dovremmo discuterne, perché se siamo in piena recessione, se abbiamo, lei prima ha fatto un primo intervento che io avrei potuto sottoscrivere in pieno, momento difficile, il rapporto con l'Europa, col mondo, tutto che cambia, poi alla fine la sostanza è che noi quest'anno abbiamo fatto una finanziaria, il governo ha approvato una finanziaria, il Parlamento la sta ratificando, in cui si stima che la crescita doveva essere dell'1% e siamo allo 0,2%, significa che siamo fermi, impallati. Dopo tre trimestri con segno appena lì, ma riguarda solo l'Italia o tutta l'Eurozona? Stiamo dando segnali all'esterno per cui siamo insicuri perché non si sa mai se la tavola finiremo o se non la finiremo, se avremo la penale o non avremo la penale. Questo è un problema, questo è un problema reale. Compriamo debito pubblico, vendiamo debito pubblico con 1,5 miliardi di debito aggiuntivo rispetto alla vendita anche le vostre manovre erano in deficit che vi venivano autorizzate molto agevolmente dall'Europa perché facevate il favore all'Europa di tenere tutti i migranti. Io spero solo paese. Che non succeda che si va alle europee, come dire, materializza il voto elettorale delle europee e poi che se serva un nuovo Monti, un nuovo Draghi per salvare la situazione. Noi non l'abbiamo mai votato, noi non lo votiamo stavolta. Voi votate la Fornero, siamo in emergenza, le differenze esistono. Allora, ci sono le differenze, siamo comunque in una emergenza tra virgolette politica, perché comunque, come diceva il telespettatore prima da Trento, siamo qua a parlare i partiti tradizionali o no sono in crisi, ma in realtà chi va a votare sono sempre meno le persone. C'è una crisi dell'Italia, del paese, oltre dei partiti. Vorrei raccontare una cosa. Ho avuto modo di ascoltare una trasmissione radiofonica in cui una delle strette collaboratrici di Macron ha spiegato come ha creato il consenso. Per 3 anni 24.000 persone volontarie hanno girato la Francia con dei formulari e chiedevano alle persone cosa pensavo fosse più opportuno. Una volta schedati centinaia e migliaia di persone sui loro intendimenti, hanno fatto un lavoro di sintesi ed è uscito il programma elettorale. Ecco, io questo che non vorrei, che è vero che il popolo è sovrano, ma non sempre il popolo ha una visione complessa di tutto ciò che accade, perché ognuno di noi vede solamente la propria quotidianità, il proprio mondo. Quindi al politico che cosa chiedo? Una visione ampia, una visione che vada oltre i confini, che capisca cosa sta accadendo nel mondo, perché non penso che il problema dell'immigrazione la fermo mandando via gli ONG. È un problema che è mondiale, non possiamo ridurlo a un problema diciamo temporale di una stagione estiva. Non possiamo neanche subirlo però. Ma dobbiamo analizzarlo, dobbiamo capirlo, dobbiamo trovare i correttivi, dobbiamo trovare che la popolazione africana abbia ragion di vita nel loro territorio. Esempio, io avevo questa amicizia con questo senegalese lì che mi raccontava che lui veniva in Italia a fare la stagione della vendemmia per guadagnare 2 soldi, perché i 120 ettari di proprietà che lui aveva non gli bastavano più per vivere, perché a monte avevano desertificato le colline e quando arrivava l'acqua li dilevava tutti il raccolto. Allora è un problema di gestione del territorio, è un problema di gestione ambientale e di risorse ambientali globali. Non possiamo pensare di essere unici nel nostro territorio, noi facciamo parte di una navicella che si chiama terra e ciò che accade agli antipodi si riverbera ovunque e crea queste situazioni. I grandi flussi migratori che ci sono stati nella storia sono sempre conseguenze di condizioni climatiche avverse.
nel V secolo d.C. arrivavano da est perché c'era un periodo di glaciazione e quindi non c'era più ragione di vita e si spostavano, è sempre accaduto. Allora mettiamo al centro di tutte le politiche le risorse ambientali, l'ambiente, la salvaguardia del patrimonio che abbiamo costruito. E vedrete che attraverso questo troviamo anche soluzioni e anche magari si trovano dei lavori locali. Magari in questo settore. Questo è importante. La programmazione ambientale, perché come abbiamo capito è una programmazione che ci può salvare la vita da qua, insomma non dico all'eternità, però a tutte le generazioni future. Ma può anche ovviare problemi contingenti. Allora, io dovrei chiudere, giusto, cara regia? Sì, mi dicono bisogna assolutamente chiudere. Lei è di Verona, giusto, senatore? Oggi è venerdì del gnocco. Sì, giusto? noi abbiamo il nostro carnevale il gnocco, giusto? Con i carri che attraversano la città. Allora il venerdì del gnocco ci chiudiamo con questo venerdì, perché di Verona distinguete, no? Anche giovedì grasso e martedì è il venerdì del gnocco. Io invece vorrei concludere dicendo venite oggi pomeriggio dopo le 17 alla Fornace Carotta, dove l'associazione fondata da un gruppo di intellettuali padovani presenterà una tematica che è quella di fare i cambiamenti nelle città non partendo dalle macro opere ma da quelle micro opere che rendono immediatamente efficace la qualità della vita nei quartieri e nelle zone dove abitiamo, e spiegheremo dei modelli che si possono attuare, che con basso costo si riesce a dare un cambiamento reale. L'appuntamento alla Fornace Carotte. E non solo, anche le aree centrali. Mettiamo un po' di ordine. Mettiamo un po' di ordine. Allora, saluto il senatore Paolo Tosato della Lega, che andrà a questo carnevale bellissimo. Poi ringrazio davvero molto Alessandro Bisato, segretario del Partito Democratico della Regione del Veneto, che porta sempre questo fardello sulla schiena, e ringrazio davvero molto Giulio Muratori, architetto, che vi dà appuntamento, quindi avete sentito, la Fornace Carotta per chi vuole a Padova alle ore 17. Noi torniamo domani, arrivederci.